Senestra 6, diventa 4 più chiude, 50, destra 5, 100 asfalto, sinestra 6, diventa 4 più, 50. Io non si vede un canto. Destra, per torno Antone, sinistro, 50, ritarda, torno Antone, destro, per sinistro 5, per destra 4 più, per destra 2 vai, poi, la bicarra, destra 3 su grosso, poi, destra 4 più, in sinistra 2 vai, poi, cos'è qua, sinistra 4 più, in sinistra 2 vai, poi, in sinistra 4, ehi, qui davanti, per sinistra 2 vai, poi, attenzione, dentro 2, qua, dentro 2, avanti qua, in sinistra 4, e non può cogerci, in sinistra 3 più, per sinistra 2 vai, poi, destra 2, gira chiude, 50, alla legna, sinistra 2, qua, in sinistra 2, in sinistra 2 vai, in sinistra 3, apre 5, in sinistra 2 vai, poi, sinistra 5, più, destra 3 alla casa, subito, destra 5, poi, tornante sinistro, per destra 2 vai, per dosso, poi, destra 4 più, per ritardo, 2 gira, in sinistra 4, lunga, lunga, chiude, in sinistra 4, lunga, chiude, in sinistra 3, in sinistra 3, in sinistra 2 vai, poi, alla casa, destra 3 più, asfalto, in sinistra 4 più, terra, poi, ritardo a destra 4, in sinistra 3 meno, per destra 2 vai, poi, destra 6, bravo, bravo, in sinistra 3, lunga, chiude, in sinistra 4 più, vai, poi, ritardo a sinistra 2, lunga, in attenzione alla casa, destra 2, stringe, poi, destra 3, rotta, per tornante sinistro, eccolo qua, 50, bravo, bravo, sinistra 4 più, poi, in destra 2 tonda, per sinistra 2 più, per destra 2, in sinistra 2, in sinistra 4, in sinistra 3 meno, 50, alla pianta, alla pianta, sinistra 5, per sinistra 5, in sinistra 5, in sinistra 5, per sinistra 2 più, più, in destra 3 vai, poi, sinistra 3, poi, sinistra 4, diventa 5, per destra, sinistra 3, in sinistra 3, in sinistra 3, per sinistra 4, chiude, poi, sinistra 3 più, per sinistra 5, entra, in sinistra, in sinistra 3, in sinistra 3, per sinistra 3, per sinistra 3, per sinistra 2, vai alla pianta, 2, poi, 7 km, sinistra 3 vai, poi, ritarda, in sinistra 3, per sinistra 3, per sinistra 4, per sinistra, poi, attenzione, tornante, tornante sinistra, sinistra 2, poi, destra 3, in sinistra 2, in destra 3, diventa 2 più, poi, poi, sinistra 2, per sinistra 2, per sinistra, in destra 4 più, poi, ma, laio, per sinistra, in sinistra, in sinistra, in sinistra 5, chiude, intornante destro, per sinistra, in sinistra 2, per sinistra, in sinistra, in sinistra 2, per sinistra, 4 più, per tornare di sinistro, per destra 3 vai, per destra 2 vai, 50, torso in destra 4 più, torso in destra 4 più, per sinistra 6, 50, alla pianta, destra 3, asfalto, sinistra 4 più, in attenzione, sinistra 2 terra, al vivio, diventa 3, in destra 2 più, poi, sinistra 3 più, in destra, in sinistra 2 vai, poi, poi, vai, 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 ok, ti ha fatto anche l'applauso, 2 più, per destra, in sinistra 3 vai, poi, ritarda, destra 3 vai, per sinistra 3 chiude, poi, destra 4 più, 50, dosso vai, 50, destra 3, lunga, apre, poi, dosso, per sinistra 3 più, 100, destra 4, al rosso, destra 4, al rosso, poi, sinistra 2, tonda, e ritarda, destra 2, apre 4, diventa 4, poi, sinistra 3, gira, in destra 3 vai, poi, destra, per sinistra 3 più, per sinistra 3 più, per sinistra 3 più, per sinistra 3 più, tieni, in sinistra, tieni, in arise, destra 1, 50, alla fine, alla fine, attenzione, buco, in sinistra 3, apre, vai, non lo senti neanche, quasi, poi, attenzione, sinistra 2, per destra 1, per destra, in sinistra 3 più, chiude, e destra 2, per destra 2, 50, buio, ritarda, sinistra 2, in destra 2 vai, per sinistra, in destra 2 più, gira, vai, poi, sinistra 2, sinistra 2, sinistra 3, per attenzione, destra 2 secca, in sinistra 2 vai, destra 3, chiude, sinistra 2 vai, poi, tornante, destro, apre, in sinistra 6 stai, per sinistra 3 lunga, gira, e chiude, poi, destra 2, gira, poi, sinistra 3 più, su, su, fuori, sinistra 3, tieni, in destra 2, taglia, vai, 50, sinistra 2, taglia, e vai, in destra 3 più, taglia, diventa, diventa 5, tieni, e sinistra 3, in destra 3, taglia, in sinistra 2, in destra 3, chiude 2 più, in sinistra, in tornante sinistro, in tornante sinistro, poi, ritarda, tornante dentro, poi, tornante sinistro, stringe, per destra 3 più, apre, 6 lunga, per destra 4 più, vai, e taglia, per sinistra 5, chiude destra, vai, poi, allo zip, destra 3, taglia, e vai, 100, a cartello tondo, rosso, in sinistra 6, diventa 3 giù alla casa, poi, sinistra 6, per destra 6 stai, poi, al cancello, destra 3 più, vai, poi, sinistra 3 più, vai, 50, al palo, destra 2 vai, poi, sinistra 3 gira, per destra 3 vai, per destra 3 vai, al palo, destra 3 vai, poi, sinistra 2, chiude, tornante destro, vai, 100, al palo, ritarda, sinistra 3, in destra 4 tieni, intorno al tono sinistro, e, cato il bar, 50, stai sinistra, stai sinistra, al secondo palo, destra 2 vai, per sinistra 2 vai, in destra 5 vai, in destra 5 vai, in destra 5 vai, a cartello turno, per destra, per sinistra 3 vai, 100, al rail, tornantone destro, apre, 50, destra 6 tieni, per tornantone sinistro, 150, al cartello, stai sinistra, per tornantone destro all'arca, 150, sinistra 5 meno, 100, dentro a 6, 50, rosso, per il doppio cartello, tornantone sinistro, ben dentro a 6, 150, al cartello, tornantone destro all'arca, 200, 200, al rimpianti, tornantone destro, poi molto bene destra 4 per coronante sinistro stringer destra vai per destra 2 gira alla pianta per sinistra 2 più vivio per sinistra 3 gira chiude poi rosso vai poi attenzione al rosso destra 2 vai 50 sinistra 4 più poi al palo sinistra 2 più per destra 4 in sinistra 5 taglia per molta attenzione destra 2 gira lunga per sinistra 5 poi poi il rosso destra 3 lunga intornate sinistro siamo al poesino intornantino destro per sinistra lunga vai poi poi sinistra 4 su dosso chiude destra diventa 3 meno poi destra 2 vai per sinistra 4 più poi destra 4 in sinistra 3 vai per sinistra 3 più chiude sinistra 3 più su dosso questo è questo è questa 3 più chiude sinistra 3 più su dosso per sinistra 3 più 50 per sinistra 5 per sinistra 5 sinistra 4 lunga più del 2 subivio in destra 3 più vai 50 4 sinistra in destra 5 per attenzione sinistra 3 su dosso in destra 2 più vai per sinistra 5 50 dosso per sinistra 2 più per destra 3 no rossa sinistra sinistra destra 3 no rossa per destra 3 meno in sinistra 4 poi attenzione sinistra 3 meno poi destra 2 più lunga poi al rosso tornante sinistro poi si torna antone destro Grazie a tutti. Grazie a tutti.